Ecco qua la nostra tavola apparecchiata per il carnevale. Tovaglia in forma di girandola, fatta da me, segna a posto. Tovaglia rigorosamente chiara per poterla adornare con le stelle filanti. Ecco la poesia mitica della mia infanzia di Gabriele D'Annunzio, Carnevale vecchio e pazzo. Centro tavola. E con questa buona lasagna partenopea fatta da me, questa tavola così apparecchiata, i muffin ai carciofi, e questa fantastica musica appunto che inneggia il carnevale. Vi auguriamo un buon carnevale. E buona cena a tutti, buon carnevale. Spero vi sia piaciuto e vi sia da spunto per apparecchiare anche voi così. E brindiamo a questo carnevale che ci porti tanta gioia. Alla prossima, arrivederci a tutti, ciao ciao, buon carnevale.